Sa, prova, sa. Ciao a tutti, oggi compio 31 anni, porca puttana! Ciao a tutti, oggi compio 31 anni. Motivo per cui ho deciso di farmi crescere questa barba, questi pelucchi un po' più del solito, soltanto che per averli così lunghi non li taglio da Ferragosto, pensate un po'. Però ho deciso di farmi crescere la barba perché mi sono stancato della gente che mi guarda e mi dice «Ma tu ancora sei un picciriddo, tu sei ancora Nico». Non sono Nico, ho 31 anni, porca puttana! Ho deciso di farmi crescere la barba anche perché vorrei dare una parvenza da uomo. Perché, diciamocelo, io da uomo 31enne non ho niente. Mio nonno a 31 anni era già uomo. Aveva già 3 figli, una famiglia sulle spalle, una casa, un mutuo da pagare, fumava Marlboro e beveva caffè. Cazzo, se era uomo! Io ci ho provato a bere il caffè. No, ci ho provato perché il caffè, dopo la barba, è un'altra cosa che ti rende uomo. Cioè, vuoi arrivare al bancone del bar, impostarsi la voce e dire «Un caffè, per favore, macchiato, grazie». L'ho fatto. Ho preso il caffè e dopo 5 secondi, e dico 5 secondi, mi si è scatenato una diarrea in formato scacazzo apocalittico che non vi dico, trasformando la mia voce da «un caffè per favore» a «un bagno urgente, vi prego». Ho 31 anni e non ho nemmeno un trapano a casa. Sì, perché il trapano dopo il caffè e la barba è un'altra cosa che ti rende uomo. Perché il pretesto di entrare dal Ferramenta, luogo di aggregazione di maschi alfa, tutti che mettono suoni del tipo «Guarda, qui mi serve una punta di ciotto, ma io il rollo, tu il rollo ce l'hai, mi serve un ducotone». Ducotone. Che altra parola da uomo, ducotone. Non so a che cazzo serve, però la dovrei usare un po' più spesso questa parola, ducotone. Niente, la verità è che forse io rimarrò così per sempre. Un pelucchio sognatore. Un pelucchio che sogna di diventare barba. O forse no. Un pelucchio che sogna di rimanere pelucchio. Però oggi mi sono fatto un regalo. Un regalo che spero possa segnare un po' una mia crescita, possa segnare un punto di svolta nella mia vita. Oggi mi sono regalato questo. Un ducotone. Auguri e viva i 30 anni, anzi 31. Porca di quella puttana!